Allora, salve raga, video in chiaro, non metto i commenti perché mi avete scassato il cazzo Ogni volta che fai un video voi mettete commenti a vedere se qualcuno migliore Sempre coglioni di merda esistero, perciò niente commenti Mi dispiace sull'area max che non posso metterlo da là perché ho problemi nel sito come ho spiegato Ma a fine mese dovrei risolvere tutto quanto, ok? La partita però domani sera, dopo domani sera verrà trasmessa Tottenham U Perché nella parte live dove sotto, vedete, quando entrate nel canale è scritto live Lì entrate, ho solo quello spa, è libero e non mi dà problemi di connessione Perché è l'unico dove non c'è sta niente E lì puoi vederla tranquillamente la partita Però sui video mi dà problemi, posso postarli perché non per cazzo mi stanno a dare problemi Però a fine mese ho detto tutto si è sistemato Allora, allora, parliamo di queste Ad ossa del cazzo ce l'ho, ma Io non fumo, ho un problema Che so cazzi mia, senza che ti stassi a spiegare il problema Non fumo Allora Allora, politica Ci sono state le elezioni Vincitori e vinti E non senti tutti i colori Ma siccome Fino a poco fa mi ho stato sentito un po' De stronzate perché stronzate ne sento tanto Siccome l'Italia è un paese che Non ha una logica Perché è un paese dove non ragionano per logica E' normale che le cose non possono mai andare Perché un paese che non ragiona per logica Non funziona, non può funzionare Ma non perché io mi sento superiore Perché io ragiono La logica è una cosa che io a scuola ho studiato La logica è una cosa L'analisi logica La logica di un qualcosa Di un concetto Di un modo di fare Non ce l'hanno Gli italiani non ce l'hanno Ecco, non ce l'hanno Gli italiani non ce l'hanno Non hanno questo concetto Loro lo fanno per forza di energie Per O i salli animali O i salli animali Per istinto Lo fanno per istinto Non ci saranno più quelli italiani Una volta come ho detto Purtroppo E' vero E' verità E tanti non ragionano per logica Più ragionano per istinto Per quello che ho detto Insomma è così Gli italiani sono così Perciò Insomma ho sentito tante stronzate E ho visto che hanno vinto Ha vinto il centrodestra Ma io l'avevo detto L'avevo detto che vinceva il centrodestra De poco ma ha vinto Per un semplice motivo Perché come al solito Poi vi posso dire una cosa Di Battista è veramente diventato palloso Veramente non se ne può più Ogni volta Di Battista è diventato un disco rotto Per questo perdete voi Per questo non avete preso il 40% di consenso Per questo motivo Perché rompete se Berlusconi Mafia Mafia Bassa Bassa E' un'altra cosa Sapete perché avete preso pure i stessi voti Siete un po' cresciuti Soprattutto al sud Ma fatemela un po' Rendito di cittadinanza Gli diamo quelli che non lavorano Capitei al sud Che tu di affagnata Fa un cazzo A maggior parte sono tutti Ah si Votavolo così Questi ci danno i soldi Senza che lavoravo Perché intanto qua Lavoro non c'è Però ci danno i soldi E votavolo Non è che Hanno pensato Che ne so qualcuno Che gli può trovare loro Ma che stai matto Mai Mai E poi non mai L'italiano Sa che dove può Acchiappare Senza fancazzo Che stai matto Come puoi dare Come ho detto io Con la mentalità italiana Che ci hanno Dare un reddito di cittadinanza Perché è normale Tutti cercano l'anno Non fa un cazzo E' il suo motivo Per questo Vanno votato Ed è preso un sacco Dove al sud Perché se non vinciate Perché se non vinceva sempre Il centro-destra Al sud Ok Allora Per questo Avete preso più voti E non solo Io avevo detto pure Se voi non valliate con qualcuno Non potete vincere Allora Voi che non volete Alleare con nessuno E volete concorrere da soli Come potete pensare Che Mattarella Presidente della Repubblica Vi dà a voi Il consenso Per trovare E fare un governo E poi andate a cercare I cazzi di quelli Che magari voi non volete Che non volete allearmi Ah allora lì vi servono Allora mo' quelli vi servono A prescindere che Mattarella non darà a voi L'incarico Di formare un governo O di trovare chi è Ma lo darà a centro-destra Per un semplice motivo Perché hanno più deputati In Parlamento Ok Questo è quello Ha vinto col 37% Ma con 32% Stanno 5 punti percentuali Sotto State sotto Poi vabbè Renzi del centro-sinistra Ha preso Insomma ho preso schiaffi Vabbè Quello era prevedibile Era come sparare con i rossi Insomma se sapeva che Entro-sinistra Sarebbe cascato in ecatombe Perciò Quello che io dico È più facile Adesso che il centro-destra Può trovare qualche alleato Perché Mattarella Darà il governo Mano al governo Insomma al centro-destra Perché sono la maggioranza Del paese Che hanno preso più voti E voi ve la prendete nel culo Un'altra volta Ve la prendete nel culo Un'altra volta Ma vi sta bene Vi sta bene Io so contento Perché io lo sapevo Che perdevate un'altra volta Voi avete vinto Adesso ieri sera vedo Io stamattina esultanze 32 Che cazzo ci fai? Che cazzo ci fai? Per un semplice motivo Tu non puoi andare a governare Ma anche se ti dà l'incarico E anche se vai a governare Poi trovo qualcuno Ti troveranno un'opposizione Che non ti farà mai governare Ogni cosa che dirai Diranno sempre no Diranno sempre no Perché voi avete sputtanato Tutti i partiti Ora che fai? Pretendi Un aiuto da questi partiti No allora Così non va Devi essere coerente Fino alla fine Hai perso Tirate fuori Invece centrodestra e centrosinistra Forse si sono un po' inciuciati Come hanno fatto E' quello che cercheranno di fare Cercheranno di fare Tu sarai all'opposizione Io ve l'ho detto Tu quando fai campagna elettorale Cerca di parlare meno del nemico Cosa sbagliata Hanno fatto Infatti Berlusconi Ha preso meno consensi Con Forza Italia Che l'avrebbe presi di più Perché ha cominciato a parlare male Di Di Maio Vedete cosa significa Quando si parla male Del candidato De chi è Ha cominciato a dire Che non l'ha studiato E Berlusconi Ha preso meno voti Per questo motivo Perché è nato contro Quella coalizione Che a lui è stata sui coglioni Ok? Ha fatto questo Ha fatto L'ultima apparizione Proprio Ha attaccato Di Maio Continuamente Eccola che fine ha fatto Attaccare il nemico Sempre detto Non giova Non giova Dai solo consensi Al nemico Se tu l'attacchi Berlusconi Che ha fatto Ha cominciato a rompere il cassa E è arrivato secondo Perché se voleva Lui rimaneva con le linee Quelle che ci aveva sempre avuto E vinceva Passava avanti La Liga Secondo me funziona così Invece Salvini Ha attaccato Il 5 Stelle Ma è stata una cosa Come si dice Un po' Capito Svirgolata Una cosa un po' Lieve A differenza Dei 5 Stelle Che attaccano tutti Soprattutto Battista Di Battista Ho sentito un sacco Sempre con questo fatto Della mafia Basta Stai stufato Con l'uso Per questo Non avete preso voti Per questo motivo Io ve l'ho detto Tu come Berlusconi Hai fatto lo stesso sbaglio Perché potevate arrivare A quel 40% Non ci sarei Perché non usate il cervello Non c'avete la logica In Italia non c'è logica Sai che ogni volta Poi l'ho detto Pure in passato Io poi ho esperienza Molto più di voi Perché bene o male La politica La si vota sempre Ogni volta Che un candidato Sfa Sputtana quello Non fai altro Che dagli consensi Sempre Stavo sempre così Sempre Sempre Quando c'era Berlusconi Sputtanava Prodi Berlusconi ha perso Duorto ci ha perso Perché sputtanava Prodi Portatella De qua lo piava Per culo Ha perso Duorto ha perso Capito come funziona? Quando sputtanavano Berlusconi Quelli dalla sinistra Berlusconi vinceva Perché è proprio così Perché non c'hanno logica Io lo spieghi Ma in culo gli entra In testa non gli entra Ti devi mettere in testa Che quando fai le elezioni Devi cercare di parlare Il meno possibile Del tuo avversario Purtroppo Diventa molto duro E l'unico che l'ha fatto È stato Salvini Per questo ha preso Un sacco di voti in più Per questo è stato L'unico che ha preso Più voglia di tutti La Lega Che c'aveva L'ultima cosa C'aveva il 9% Il 10% Ha preso il 19% Ha fatto un salto Un ottimo salto Ha fatto Capito? Ecco Questo è quello che Tanti italiani non capiscono Perché non c'hanno logica Specialmente pure questi qua Si imbecilli Uno che ha un po' di cervello Dovevo usarlo Invece non lo usa Nel cervello E come ho detto Sarà più facile Che governerà Il centrodestra Che il 5 Stelle Il 5 Stelle Non vi fanno governare Mettetevelo dentro A sta capoccia Non vi fanno governare Dovete aspettare Altri 5 anni Altri 5 anni Perché con voi Con la mentalità vostra E lo sputtanamento Che avete fatto Da sempre Contro gli altri partiti Noi da soli Mai con gli altri E adesso tu che cerchi Un consenso agli altri Sei ridicolo Sei ridicolo Siete ridicoli Ridicoli Adesso stai all'opposizione Un'altra volta Perché il centrodestra Troverà qualche alleato De sinistra Da qualche parte Lo trova Arriverà a Quelli che gli mancano Capito 37 3% Arriva al 40% Ribecherà qualcuno Perché li becherà E formerà un governo E voi Muti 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 Perché tu hai vinto Sì come primo partito Ma purtroppo Funziona Vedi come funziona Sta cazzo De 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 Sinceramente L'Italia Con tutti Sti metodi Di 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 Secondo me ci vorrebbe Il re Uno Comanda Una Andate tutti A fare In culo Funziona Così Basta Con questi Partiti Penta Partiti Uno Ci vuole La monarchia Ci vuole Il re Un'altra volta Il re Il re Che comanda Se alza La matina Tu fai Tu fai questo E tu fai questo E tu fai questo Uno che prende Perché sto cazzo De paese Non esce fuori Da sto casino Ci sarà sempre Casino Non si troverà Mai un Cazzo Un cazzo Ok Perché l'Italia L'italiano Non hanno logica Non hanno cervello Genta senza cervello Secondo me E allora Questo è il mio pensiero 5 Stelle Non governa Scordatelo Ad altri 5 anni Forse Non vi è bastata La batossa Dell'altra volta Non vi è bastata Io l'avevo detto Salvini Aveva fatto Un passo avanti Ve l'ha chiesto Perché più o meno Io lo dissi Avevate più o meno Il programma Si assomiglia tanto Si assomiglia tanto E se adesso Aspettate Salvini Che magari Vi chiama voi E voi volete Fare i patti Con lui Che siete arrivati I secondi Ma non scena Patti lui con voi Troverà qualcuno Dei morti Del PD Che magari Stanno O magari qualcuno Che si è allevato dal PD Che magari Cercherà Faranno così Come sempre E voi Accuccia Muti Come sempre Perché se non capite Il cazzo L'alleanza con Salvini Si poteva fare La potevate fare Perché il programma 8 su 10 È simile Poi dopo un accordo Si trovava Però se avete fatto L'alleanza con Salvini A quest'ora Avete stato a governare Avete Avevate I pusseggi Voi in Parlamento Salvini meno E voi potevate Dettare La Come si dice Avete il cortello Dalla parte del manico Ma siccome Siete stupidi E non usate La logica Il cervello Sarete Nanti cinque anni All'opposizione La gente Si romperà Il cazzo E alla fine Non vincerete Proprio più Manco un'altra chance Vi danno Perché hanno visto Che riusciano A riusciano a vincere Gli italiani Sono così Alla fine Si romperanno Il cazzo Quelli pure Che vanno A dare foto Perché Continuerete a dire Quelli Sono mafiosi Collusi Tutte ste cazzate qua E gli acchi Restano a zero Ci vuole Cervelle e logica Cosa che non avete Ciao raga